un'ultima grazia noi ora ti chiediamo regina che non puoi negarci concedi a tutti l'amore tuo costante e in modo speciale la materna benedizione non ci staccheremo da te finché non ci avrai benedetti benediceci o maria in questo momento il sommo pontefice agli antichi splendori della tua corona ai trionfi del tuo rosario onde sei chiamata regina delle vittorie aggiungi ancora questo madre concede il trionfo alla religione e la pace all'umana società benedici i nostri vescovi sacerdoti e particolarmente tutti coloro che zelano l'onore del tuo santuario benedice infine tutti gli associati del tuo tempio di pompeo e a quanti coltivano e promuovono la devozione al santo rosario o rosario benedetto di maria catena dolce che c'era nodi a dio vincolo di amore che ci unisce agli angeli torre di salvezza negli assalti dell'inferno porto sicuro nel comune naufragio noi non ti lasciamo più tu ci sarai conforto nell'ora dell'agonia a te l'ultimo bacio della vita che si spegne e l'ultimo accento delle nostre labbra sarà il nome tuo soave o regina del rosario di pompeo o madre nostra cara o rifugio dei peccatori o sovrana consulatrice dei mestri si ovunque benedetta oggi e sempre in terra in cielo a me così dalla supplica la madonna di pompei nella parte quarta